Dammi un bacio, maggio, giorno primo di festa di ogni accento, Jesus con Annina, Kimberly, il ciccio, la linda con suo figlio, Mamadua, Riuna, Pablo, Shasha, Sigur, Tahira, Iro, Magdala, Vigna, Officina, Androide, giorno di pane, e pane canta pace, Maggio, primo di festa, incendio di carezza e l'orgoglio di fatica, Passeggiando colori, Antartide, Monsone, fior di canyon, savane, Primavera di mani, in giro tondo, Un oceano di voci, sguardi, labbra, avvolge di sollievo i germogli e la ruggine, Connette un sorso di concordia, Grazie a tutti, grazie a tutti.